4, 3, 2, 1, vai, 30, accenno sinistro e destro, in sinistra e destra piena, per sinistra 4, in destra 5 lunga, ok dai, in destra 4 no, destra 4 no, per sinistra 3 più 30, accenno destro e sfiora destra e sinistra, in destra 6 20, destra 3 meno gira, per sinistra 5, in sinistra 3 meno, 3 meno, eccolo, per destra 3 meno, e al blu destra 2 più chiude salta il ponte, bravo, 50, tornante sinistro, destra piena, 150, sinistra 5 più, 50, sinistra 4 più, 50 sconnessi, sinistra 3 no, no, 100, tornante destro lungo, la marcia, piega sinistra 20, piega destra 100, sinistra piena, ricordati la destra sinistra piena, grazie grazie